Napoli capitale della pizza. Il maestro pizzaiolo Enrico Porzio ci accompagnerà in un viaggio culinario attraverso le tante pizze che colorano questa città. Oggi andiamo alla scoperta, anzi all'assaggio delle pizze nel Rutillo. Una pizza diversa, ma pur sempre pizza, con una dedica speciale a Bud Spencer. Voglio, venite a pensare a me. Il nostro Enrico incontrerà 3 amici. Sono Simona Fiengo, ho 33 anni e da piccola sognavo di fare la cuoca. Sono Nicolò Suto, ho 29 anni e fin da bambino ho sempre avuto 2 grandi passioni, l'archeologia e la cucina. Sono Carlo Gaiano, ho 39 anni e sono un food blogger. Che gli presenteranno 3 tra i migliori pizzaioli di questo stile. Sono Gianluca di Antica Pizzeria Chiaia. Sono Luca Piscopo della pizzeria Nove Pizza. Sono Marcello Fontana della pizzeria Tavolo Riservato, Fuorigrotta, Napoli. Gli faranno assaggiare il loro cavallo di battaglia, ma il nostro Enrico li metterà in difficoltà. Gli chiederà di realizzare una pizza dedicata ad un personaggio famoso. Chi riuscirà a trovare gli ingredienti giusti? Strapizzami di coccole. Oggi siamo a Piazza Medeo, quartiere Chiaia. Qui ho appuntamento con Simona. Là, lei. Oggi siamo a Chiaia, uno dei quartieri più eleganti e raffinati di Napoli. Tra boutique di lusso, palazzi storici e viste mozzafiato sul golfo, Chiaia racconta l'anima sofisticata della città. Ci troviamo a Piazza Amedeo, uno degli spazi più vivaci e punto d'incontro del quartiere. Sono Simona Fiengo, ho 33 anni e da piccola sognavo di fare la cuoca. Perché? Perché mio padre ha sempre lavorato nella ristorazione. Crescendo le mie passioni sono un po' cambiate. Volevo lavorare nel cinema, fare la regista e trasferirmi a Roma. Da grande ho iniziato a lavorare in un'agenzia di comunicazione, ma dopo il Covid sono tornata a Napoli, ho aperto la mia pagina Ti ci devo portare e adesso racconto Napoli, le sue bellezze e il suo buon cibo. Simona, Ciao Enrico! come stai? Tutto bene tu? Bene, non ancora al top, ho fame. Dove andiamo a mangiare? Andiamo ad Antica Pizzeria Chiaia. Sono Gianluca di Antica Pizzeria Chiaia. Qui ci siamo fermati agli anni 50, quando le pizzerie profumavano ancora di tradizione e famiglia. Perché venire a mangiare la pizza da noi? Perché da noi la pizza è tradizione. Questi la fanno la pizza nel Rutillo. Enrico, non è che fanno una pizza nel Rutillo, fanno la pizza nel Rutillo. E qual è il loro cavallo di battaglia? Quella è la puttanesca. Ma sei sicuro che è buono? Enrico, tu mangiare sta pizza? Sì, E vieni a presto a me. ma che pizza è? La tecnica della pizza nel rutiello risale a tempi in cui i forni non erano sempre disponibili nelle case delle famiglie napoletane. Questa tecnica valorizza la semplicità degli ingredienti e regala un sapore unico e intenso. Oggi è un simbolo di tradizione e creatività tutta partenopea. Simo, ciao! Guarda oggi che ti ho portato il maestro Enrico Porzio. Piacere di conoscerti. Piacere mio.
Allora Henry, tu mi hai chiesto la pizza nel rutillo e io ti ho portato qui l'antica pizzeria Chiaia perché per me sono i migliori. Vabbè, ormai sembra la stessa storia, sono i più forti, sono i numeri uno, sono i più bravi. Allora, fai una cosa, prendi posto che fra poco iniziamo a mangiare, io faccio 2 chiacchiere con Simona. Va bene, vi aspetto di là. Vai. Allora Simona, innanzitutto un locale diverso, dall'arredamento all'abbigliamento. Ci dici di cosa si tratta? Enrico, noi replichiamo una vera e propria casa napoletana. Una casa napoletana con una pizzaiola femmina. Buona pizzaiolo, io sono la team leader di Antica Pizzeria Chiaia, sostanzialmente la padrona di casa. E sarebbe? Io ti accompagno dall'arrivo, durante il pasto e dopo prendiamo anche il caffè insieme. Wow, proprio come a casa di mia nonna. Assolutamente sì. Ma veniamo a sodo. Oh, pizzaiola, rosta. Vieni che ti accompagno da Gianluca. Andiamo. Allora Gianluca, qui parliamo di pizza nel rutillo. Sono proprio curioso di sapere con quale impasto me la farai. Con un impasto di pizza napoletana classica, un 24 ore, un impasto diretto. Che farine utilizzi? Una tipo 0 con germe di grano all'interno. L'idratazione? È un 70%, Henry. Senti Gianluca, ma la cottura? Henry, lenta, docile e mai aggressivo. Tu mi farai mangiare la puttanesca? È una specialità mia, non ti preoccupare. E ho capito, è il tuo cavallo di battaglia, però io ci mettere in difficoltà. Una pizza dedicata a Bud Spencer, me la fai? È certo che te la faccio. E allora io mi accomodo e tu sta pizza mi di coccole. Va bene. Bud Spencer, e mo che ci faccio? Allora, fammi pensare. Trinità, Piedone, ce l'ho. Simona, Eccoti. finalmente. Allora, ho conosciuto il pizzaiolo, la padrona di casa mi ha fatto fare pure il tour del locale, molto, ma molto familiare. Sembra veramente di stare a casa di una nonna. Ma a proposito, ma da quanto tempo vieni a mangiare qua? Ma più o meno da quando è aperto? Wow, e quanti puttaneschi hai mangiato? Vabbè, mica scelgo sempre la puttanesca. Ho mangiato la margherita, la cosacca. Ma sai se c'è Friarelli? Ed erano tutte buone? Tutte buonissime, Henry. Voglio proprio vorrei. E mo vediamo. Eccola, sta arrivando Simona con la pizza. Bene, bene. Eccoci ragazzi. Questo è il nostro rutello puttanesca con pomodoro San Marzano, pomodorino del Piennolo, olive nere, acciughe, aglio e una spolverata di origano. Buon appetito! Grazie. Bella Guarda faccia, eh? Simone, sta pizza mi incuriosisce, quindi Vai, il primo pezzo lo do a te, grazie. il secondo lo prendo io e adesso Assaggiamo? con le mani, mi raccomando. Ovvio. Ok. Non ci volevano? Allora, questa è una pizza non facile perché è tendenzialmente lanciata verso il gusto salato, no? Le olive, le acciughe, i capperi. Invece, devo dire la verità, Gianluca è stato bravo, ha bilanciato bene l'aspro con la dolcezza dei pomodori, perché pure qua i pomodori in doppia consistenza, San Marzano e Piennolo, giocano un ruolo importantissimo. L'avevo detto che non deludeva. E poi vedi, la maggior parte o molti di quelli che fanno la pizza nel rotino usano sotto la sugna, che magari può essere anche un ingrediente che aiuta a colorare la parte bassa della pizza, ma in questo caso lui usando l'olio
ha dato anche un po' di croccantezza in più. Bravo Gianluca. Tutti che parlano della puttanesca, tanti che cercano di replicarla, ma pochi conoscono la storia della puttanesca. Nel Settecento, nei quartieri spagnoli, c'erano tanti bassi dove c'era il sesso a pagamento ed è qui che dopo le prestazioni i clienti venivano sfamati con questo magnifico piatto. Ma questa è la leggenda, la realtà è un'altra. Agli inizi del Novecento, in un famoso hotel di Ischia, gli artisti andavano in questo posto per le loro magnifiche serate e alla fine di una di queste chiesero allo chef di creare un piatto perché erano affamati. Ma lo chef, ovviamente, a quell'ora, tarda notte, aveva poco e niente. E allora loro, facci una puttanata! Ebbene sì, da quel momento nacque con questi pochissimi ingredienti un piatto unico che poi fu chiamato, per addolcire il termine, puttanesca. Grazie Enrico, non lo sapevo. Comunque veramente perfetta questa pizza. Te l'avevo detto che era bravo. Sì, ma è il suo cavallo di battaglia. Io voglio proprio vedere come fa la pizza dedicata a Bud Spencer. Vabbè, le mette in difficoltà, Vediamo. Bud Spencer, nato a Napoli come Carlo Pedersoli, ha avuto un'infanzia all'insegna dello sport. Cresciuto in una famiglia modesta, si avvicinò prima al nuoto, diventando campione italiano, poi al cinema. Il suo modo di recitare, fatto di forza e umorismo, conquistò il pubblico italiano e internazionale. Eccoci qua. Allora Enrico, tu mi hai voluto lanciare la sfida e io l'ho accettata con piacere. Questa è la mia, lo chiamavano Trinità. Abbiamo una base di crema di fagioli, sopra fagioli saltati in padella e poi, visto che Bud Spencer era di Santa Lucia, non potevano mancare le cozze del Borgo Marinari. Poi sopra ci ho voluto dare un tocco di colore con una spruzzata di prezzemolo. Buon appetito. Grazie. Simona, assaggiamo? Assaggiamo. Qui bisogna essere attenti nel giudizio. Questa è una pizza non semplice, Vediamo. Pizza difficile, ti spiego anche perché. Non c'è né pomodoro e né latticino e quindi si poteva pensare ad un prodotto secco. Invece la crema di fagioli è stato quel tocco che l'ha resa sugosa, come dici Mannaro. Quindi non assaggiato pizza. E poi la cozza ripassata nel forno diventa anche un po' più croccante, la senti? Sì. Devo dire che mangiarla in questa location, la pizza dedicata a Bud Spencer, a me ricorda proprio, sai, il pranzo domenicale a casa di nonno, quando dopo mangiato si vedevano i film di Bud e Terence Hill. Beh, devo ammettere che hai ragione. Mangiare in famiglia con dei ricordi di infanzia è una combo perfetta. Ti devo dire la verità, ci ritornerò.
Allora Simo, in conclusione, 2 pizze molto diverse fra di loro. Su una c'era un piatto tipico della gastronomia campana con qualche rivisitazione, la puttanesca. L'altra la chiamerei pizza novità, rischiosa, ma tutto sommato ben eseguita. Quindi ti chiedo, ma Gianluca, si merita il grembiule di sta pizza di coccole? Henry, io direi proprio di sì. E allora lo raggiungo. Aspetta, oggi vorrei che tu fossi mio ospite. Ah, Simo, non ti preoccupare, al conto ci pensa la padrona di casa. Ah, meglio. Gianluca, complimenti. Grazie Enrico. Ho mangiato benissimo a casa di tua nonna. No, di mia nonna. No, a casa di una qualsiasi nonna. Ma complimenti soprattutto per le tue pizze. Nella prima c'è tutta l'esperienza di un bravissimo pizzaiolo. Hai bilanciato in modo impeccabile sapidità e dolcezza. E poi ti volevo mettere in difficoltà. Bud Spencer, lo chiamavano Trinità. Hai pensato subito ai fagioli. Non era facile l'abbinamento, ma qua il genio del pizzaiolo napoletano. Le cozze del Borgo Marinari. E allora ti consegno il grembiule di strapizza di coccole e saluto i nostri amici a modo mio. Guaiù, replicate, ma non imitate, perché anche mangiare a casa della nostra e della vostra nonna sa da saper fa. Maggiore, provincia di Napoli. Sto cercando Nicola. Il mio stomaco inizia a brontolare. Nicola! Frattamaggiore è una città ricca di storia e tradizione, situata a pochi chilometri da Napoli. È famosa per il suo grande carnevale, tra i più antichi e vivaci della Campania, che ogni anno coinvolge tutta la comunità. Durante il carnevale, le strade si animano con sfilate di carri colorati, maschere tradizionali e musica che coinvolge grandi e piccini in un'atmosfera di allegria e partecipazione. Sono Nicolò Ossuto, ho 29 anni e fin da bambino avevo 2 grandi passioni, l'archeologia e la cucina. La prima l'ha rubato mia sorella gemella, che oggi è un'archeologa, mentre per la seconda oggi mi ho fatto il mio lavoro e sui social cucino e consiglio alle persone dove mangiare bene. Se vi va di seguirmi, cercate la pagina del professore del gusto. Nicola! Enrico, come stai? Tutto bene, tu? Bene, ma mi hai fatto camminare tanto. Ho una fame da lupi, o meglio, da padellino. Dove andiamo a mangiare? Oggi vi porto da Anime Pizza, la mia pizzeria del cuore. Sono Luca Piscopo della pizzeria Anime Pizza. Vi definisco un mixologo di farine perché con la miscelazione di esse riesco ad ottenere un prodotto unico nel suo genere. Perché dovreste mangiare la pizza da me? Perché avrete l'opportunità di assaporare le creazioni innovative della mia terra. Cosa mi fai mangiare? La pizza rossa di Mazzara. Ricordo, ma siamo sicuri? Enrico, mangia la pizza c'è. e vieni appresso a me. Le patate saissimo.
Ciao Luca. Ciao Nicola. Come stai? Bene. Guarda chi ti ho portato, il maestro Enrico Porzi. Piacere Enrico. Piacere mio, Luca. Allora Enrico, devi sapere che Luca fa una pizza al padellino che è la fine del mondo. Per quanto è buona, per me l'ha inventata lui. Vabbè, è normale, tutti così, ormai è sempre la stessa storia. Vabbè, fa una cosa, accomodati che io faccio 2 chiacchiere con lui. Allora, Luca Piscopo, anime pizza. Ma la tua anima, da quanto tempo è pizzusa? Enrico, ho iniziato a 13 anni nella pizzeria di famiglia e oggi ti posso dire che sono 30 anni che faccio questo lavoro. Ma in questa sede da quanto tempo stai? Quest'anno festeggeremo il 20° anno e più stiamo facendo una nuova apertura al Vomero. Senti, sei a tutti gli effetti un pizzaiolo d'esperienza, però a me non mi basta, io sono curioso, portami nel tuo mondo. Henry, e vieni a pressarmi, vieni. Permettete, ma che pensais? Allora Luca, la pizza nel rutiello, o meglio, la tua pizza al padellino, con quale tecnica prepari questo impasto? Enrico, allora le preparo con impasto indiretto, 24-48 ore di lievitazione. E che tipo di farina utilizzi? Una farina di tipo 0 con un blend di tipo 1, L'idratazione, bella spinta direi. 80%. Bravo. E la cottura? Di cottura lenta, dolci e mai aggressibili. Si vede forte. Qual è il tuo cavallo di battaglia? Alla Mazzara del Vallo. E allora, oltre a questa, mi devi fare anche una pizza dedicata a Bud Spencer. Me la fai? Certo, Enrico, che te la faccio. E allora, io mi accomodo. E tu? Strapizzami di coppa. E ma come ce la faccio, Salz? La pizza di Bud Spencer. Faccio. Poi. Ce l'ho. Nicola, eccomi qua finalmente. Allora, ho fatto una bella chiacchierata con Luca, un giro per il locale. Devo dire la verità, una pizzeria in cui secondo me si mangia in totale relax, anche perché la scelta di colore degli arredi, principalmente scuri, aiutano. Senti, ma a proposito, da quanto tempo vieni a mangiare qua? Allora Enrico, vengo a mangiare qui veramente da tanto tempo, da quando ero piccolo. E ti sempre mangiato rosso di Mazzara? No. Ho mangiato tantissime pizze come la marinara diversa, la margherita nobile o la montanara fritta al forno. Però la rosso di Mazzara è la mia preferita. Nicola, ma tu sei sicuro? Vai tranquillo. Ci vediamo bene. La pizza nel rutiello sta vivendo una nuova popolarità. Oggi viene proposta in pizzerie e locali, spesso cotta in forni elettrici a temperatura controllata, per offrire una versione più morbida e rustica della classica pizza napoletana. Nicola, sta arrivando? Ecco a voi il nostro padellino rosso di Mazzara. È ripieno di burrata, sopra ancora trovate burrata, tartare di gambero rosso, barbabietola essiccata, alga wakame e per finire pomodoro San Marzano essiccato. Spero che vi piaccia. Grazie. Enrico, guarda quanto è bella, guarda che spettacolo. Nico, però mo prima si è ora. Pronti? Pronto. Con le mani, eh? Senti quanto è fresca? Buona, e mi piace anche l'idea della burrata messa in 2 fasi, cioè al centro, quindi un po' più calda e cotta, e sopra che ti dà un senso di freschezza, eh?
in modo particolare, cosa ti ha colpito di questa pizza? Allora Enrico, io l'adoro perché è una pizza saporita, fresca e equilibrata, quindi non stanca il palato. Ebbene sì, ti devo dare atto che questa è veramente una grande pizza, nonostante io non preferisca il pesce sulla pizza, ma qua la cremosità della burrata, la delicatezza del gambero hanno fatto la differenza. E poi le alghe wakame, buona veramente. Però Babù, il suo pezzo forte, il cavallo di battaglia, e ovviamente il pizzaiolo era preparatissimo. A tua insaputa, io ho chiesto di farmi una pizza dedicata a Bud Spencer. Dai, ci mesi in difficoltà, prima di sapere fare. Tra i suoi film più amati ci sono Altrimenti ci arrabbiamo, lo chiamavano Bulldozer, e Piedone lo sbirro, che hanno segnato intere generazioni. Indimenticabile anche il sodalizio con Terence Hill in pellicole ricche di scazzottate e risate, come i due super piedi quasi piatti. Ecco qui ragazzi, qui abbiamo l'Altrimenti ci arrabbiamo. Abbiamo un impasto al pomodoro ripieno di burrate e polpette. Come topping abbiamo un lardo di pata negra, crema di fagioli borlotti e un pepe Sichuan con scarola cristallizzata. Questo è per ricordarci un pochino sia la biografia che un po' di film di Bud Spencer. Buon appetito. Grazie. Nico, ma tu che conosci a Luca, il pomodoro con Bud Spencer dice azzecca. Perché il pomodoro era uno degli ingredienti più utilizzati da Bud Spencer. I fagioli, questo lo sappiamo tutti. La polpetta. La polpetta pure era un piatto preferito di Bud Spencer. Pensa che addirittura i figli hanno dichiarato che riusciva a mangiarne 60 la domenica. E il lardo? Perché piace a Luca. Scarò! Piace a me. Allora facciamo una cosa, assaggiamo, e prima si mi piace pure a me. Un pezzo a te, un pezzo a me, con le mani, Sempre. Buono. Veramente saporita. Anche perché, avendo messo la burrata, l'ha reso meno secca, no? Sì. Che una crema di fagioli potrebbe essere secca, invece con la burrata, bella, se ne scende Mi proprio. piace molto. Non era facile, perché qui ho utilizzato almeno 5-6 ingredienti, quindi in apparenza può sembrare una pizza pesante, invece li ha bilanciati bene, quindi grazie anche a un po' di birra ne scende una perfezione. Nicola, io ti devo semplicemente ringraziare, mi hai fatto scoprire una grande realtà della nostra Campania, una pizzeria in provincia di Napoli, ma assolutamente non provinciale, anzi, un'eccellenza del nostro territorio. Ti faccio una domanda a questo punto superflua, ma te la devo fare. Luca, si merita il grembiule di Strapizza Viticoccole? Enrico, dopo queste pizze, per me se lo merita e come. E allora, come diceva Bud Spencer, chi trova un amico trova un tesoro. Io raggiungo Luca e ti consegno il grembiule. E tu, Pavo Punti. Luca, complimenti! Grazie Enrico. Nel tuo locale c'è ordine, eleganza, servizi, accoglienza, pulizia, ma poi le tue pizze al top! Rosso di sera, buona pizza si spera, ma la tua rosso di Mazzara non è una speranza, è una certezza. E poi
tu devi mettere in difficoltà una pizza dedicata a Bud Spencer, la burrata, i fagioli, le coppette, il lardo, la scarola, un mix equilibrato di tutti questi ingredienti. Bravo! Motivo per cui ti consegno il grembiule di strapizzami di coccole e saluto i nostri amici a modo mio. Voglio, replicate e non imitate, perché pure una pizza con pepe in Sichuan, Enrico, pepe di Sichuan, vabbè io dico napolitano, senta se fa! E mi raccomando, venite a trovare a Luca, altrimenti ci arrabbiamo! Siamo a Fuorigrotta, il quartiere più popoloso di Napoli, 71.808 anime. Oggi 71.810, perché oltre a me c'è pure Carlo che mi sta aspettando per andare a mangiare. E non vedo l'ora. Fuorigrotta è uno dei quartieri più popolosi e vivaci di Napoli, noto per il suo spirito dinamico e popolare. Qui convivono il tifo acceso dello stadio Maradona, l'energia della mostra d'oltremare e l'anima quotidiana dei suoi viali alberati. Un luogo dove la modernità si intreccia con l'identità partenopea più autentica. Sono Carlo Gaiano, ho 39 anni e sono un food blogger. Da circa 10 anni ho cominciato a fare delle videoricette, per lo più sui social, per le persone come me che al ritorno dal lavoro la sera avevano voglia di un piatto facile, veloce ma allo stesso tempo saporito. Negli anni ho raggiunto i 3 milioni di follower che io chiamo amici sui social e ho scritto anche un ricettario, lo chiamo così, il mio libro di cucina, e sto lavorando per il secondo libro o ricettario. Seguitemi sui social cercando Carlo Gaiano. Uè Carlo! Enrico, come stai? Tutto a posto, tu? Tutto bene, quasi tutto bene, ho fame. Dove andiamo a mangiare? Tavolo riservato. Sono Marcello Fontana della pizzeria Tavolo Riservato Fuorigrotta, Napoli. Per me la pizza non è cucina, per me la pizza è amore, famiglia e passione. Perché dovresti venire a mangiare la pizza da me? Perché ti ha già scioccato. Ah, già capito, hai prenotato il tavolo, ma dove andiamo a mangiare? In quale pizzeria? Si chiama proprio Tavolo Riservato. Ah, il nome del locale. E che mi fai mangiare? Ah, pizza Ndorutiel Ranon. Wow, il nome è già tutto un programma. Ma sei sicuro che è buona sta pizza? Enrico, tu da mangiare sta pizza? E certo. E vieni appresso a me. Ah, cominciamo, va che pizza io.
Marcello, come stai? Poi Carlo, tutto a posto, tu come stai? Tutto a posto, guarda chi ti ho portato oggi. Oh, mi guardate Enrico Pozzi, grande maestro. È un grande piacere per me, Marcello. Henry, non perdiamo tempo perché oggi devo far mangiare il migliore padellino, la pizza di Rutiello, migliore di Napoli. Io numero uno, io più forte, io più bravo. E come stai? E ormai tutti quanti sempre la stessa cosa. Allora, fai una cosa. Stavolta scegli pure il tavolo, quello là. Poi vatti a accomodare che nel frattempo faccio 2 chiacchiere con Marcello. Va bene. Allora, Marcello, pizzaiolo napoletano con la specializzazione del Rutiello. Da quanto tempo fai questo lavoro? Enrico, da 5 anni. E in questa sede da quanto tempo? Qua fuori grotta 1 anno e mezzo. Com'è nata la tua passione per la pizza? Già tenevo questa passione, però seguivo il lavoro di papà, siamo commercianti alimentari. Ma c'è una bella storia veramente, ma non è finita ancora. Voglio curiosare nella tua postazione di lavoro. Henry, e vieni appresso a me. E vaga a pensare. Allora Marcello, pizza nel Rutiello, la tua pizza nel Rutiello, con quale tecnica di impasto la prepari? Faccio un prefermento biga per 24 ore. E poi Lo rinfresco e lo metto a riposare per 2 giorni. un totale di 72 ore e noto anche qualcosa di diverso, soprattutto nella scelta delle farine. Sì, Enrico, uso una farina zero con germi di grano con un'aggiunta di cereali. Idratazione spinta. Sì, al 77. Senti, un'ultima cosa, la cottura. Lenta, docile e mai aggressiva. Mi sembri preparato, motivo per cui oltre al tuo cavallo di battaglia, o Rutiello da non, mi devi fare una pizza dedicata a Bud Spencer. Te ci metti in difficoltà, me la fai? Enrico, è certo che te la faccio. E allora io mi accomodo e tu strapizzami di coccole. E mo sta pizza a Bud Spencer. Come c'è? Carlo, eccomi qua. Ieri, allora com'è andata? Bene, Marcello mi ha svelato anche un po' dei suoi segreti. Oh, guarda che locale, molto elegante, anche curato nei minimi particolari. Sembra quasi di stare in un sushi. Diciamo, una pizzeria suscettibile. Senti, ma a proposito, lui mi ha detto che è poco più di 1 anno che sta in questo locale, quindi lo conosci da poco. No, io in realtà seguo Marcello dall'inizio della sua carriera. E inizialmente era a Pomigliano d'Arco e poi il centro storico e ora sarà 1 annetto e mezzo che è qui. Hai sempre mangiato sto Rutiello da nonno? No, lui fa benissimo anche la pizza contemporanea, quelle a 3 cotture e la ruota di carro. Senti, comunque mi fate venire una fame solo a spiegarsi pizza. Speriamo che questo Rutiello mi soddisfa. Henry, non ti preoccupare. La tecnica della pizza nel Rutiello risale a tempi in cui i forni non erano sempre disponibili nelle case delle famiglie napoletane. Questa tecnica valorizza la semplicità degli ingredienti e regala un sapore unico e intenso. Oggi è un simbolo di tradizione e creatività tutta partenopea. Henry, sta arrivando la pizza. Ecco il nostro Rutiello della nonna. Alla base ci sta pomodoro San Marzano, pomodorini datterini, olive taggiasche, capperi di pantelleria, origano di montagna e basilico fresco e pesto di aglio orsini. Buon appetito! Grazie. Dale. Che profumo. Hai visto lì? Dobbiamo assaggiarlo. Assolutamente. Un pezzo a te, un pezzo a me. Con le mani, Carlo? Mi raccomando. Assolutamente. Ecco Henry. Arruscatella, arruscatella. Mamma mia. Hai visto? Un'esplosione di sapori in bocca. Per esempio, a me ricorda proprio le domeniche a casa di nonna.
Harry. Questo conosce la nonna di Marcello. Ma è buona. Harry, dà proprio l'idea della pizza di Sant'Anastasia. Carlo, veramente una pizza coi fiocchi, eh? Non è facile perché si dice che il vero pizzaiolo si vede dalle pizze semplici come la marinara e la margherita. In questo caso una marinara rivisitata dalla giusta sapidità, ingredienti ben equilibrati, pomodori, soprattutto i doppi pomodori, un sapore unico. Però pensateci pure, ma che c'è zecca Sant'Anastasia? Allora Henry, io divido le pizze, diciamo, tra quelle cittadine, quelle un po' più moderne, più contemporanee, e quelle un po' più, chiamiamole, classiche, caserecce. In pratica a Sant'Anastasia facevano il pane cafone, fanno ancora, e con la rimanenza dell'impasto loro facevano la pizza. Veniva fuori una pizza, sai, il forno dove si cuoceva il pane, sopra bella morbida e sotto, come anche questa, croccantissimo. Vabbè, comunque si è capito, ovviamente, era il suo cavallo di battaglia, non ha sbagliato niente. Però tu non lo sai che io ho voluto metterlo in difficoltà. Gli ho chiesto anche una pizza dedicata a Bud Spencer. Moverim si è bravo veramente. Non ti preoccupare, Henry. Carlo, a proposito di bravura, tu che sei un grande chef. Henry, chef, cuciniere. Con 3 milioni di follower sei uno chef. Me la fai una pizza per il nuovo menù di Enrico Porzio? Certo che te la faccio. E allora stendiamo il disco di pasta sottile e con un po' di cornicione. Mozzarella di bufala di Battipaglia. Salsiccia di maialino nero casertano. Mi piace. E cipolla ramata di Montoro caramellata. Wow, un filo d'olio e hopla! In forno, cottura lenta, docile e mai aggressiva. La pizza è pronta e va sfornata, ma va pure completata. Tarallo napoletano, sugni e pepe sbriciolato. Il basilico a crudo. Per finire, un filo d'olio delle colline cilentane. Guardate quanto è bello, guardate che spettacolo, semplice ed efficace. Replicate, ma non imitate, perché pure una pizza da 3 milioni di follower sa da saper fare. Signori, anche gli angeli mangiano fagioli. Sarebbe? Henry, mangi e poi mi fai sapere. Buon appetito. Grazie. Carlo, assaggiamo e facciamoci sapere. Tu prendi il tuo e io prendo il mio. Allora, padellino croccante, doppia cottura, da quasi l'effetto della frisella. Assaggiamo. I fagioli, il piatto preferito da Bud Spencer. A proposito, il nipote, non so se hai visto, li sta riproponendo in scatola. Polpo alla Luciana, tipico del borgo di Santa Lucia, perché Bud Spencer era nato a Santa Lucia. E a proposito di Santa Lucia, le cozze. Sai quanti cozze che hai fatto con il coglio Santa Lucia? Non hai idea. Comunque bella idea veramente. Buono.
E allora Enrico, com'è andata? Benissimo, adesso inizia a bere perché il piccante si fa sentire. Però io ti devo fare una domanda dall'esito scontato, giusto Hac? Ma te l'hai già fatto. Marcello, si merita il grembiule di strapizzami di coccole? Certo che se lo merita. E allora lo raggiungo e a te ti ringrazio perché venire da Salerno fino a Napoli ti sarà costato una fortuna. Una fortuna, la benzina, un po' l'autostrada. E allora, visto che è costato poco, famo pure conto. Benzina, autostrada, Ocunda e puro parcheggio. Enrico! Marcello, complimenti. Grazie Enrico. Bravo veramente, a te e al tuo staff. Accoglienza impeccabile, servizio perfetto, massima pulizia. Ma poi le tue pizze, 2 chicche, un rutier ranon. Mi hai fatto emozionare. Ho rivissuto tutti i bei momenti con mia nonna, le sue carezze, i suoi sguardi, i suoi sorrisi. E poi anche gli angeli mangiano fagioli. Al primo morso sono saliti in paradiso. Una zuppa leggermente forte, polpa alla luciana, le cozze, il tuo padellino super croccante. Motivo per cui ti consegno il grembiule di strapizzami di coccole e saluto i nostri amici a modo mio. Guagliù, replicate, ma non imitate, perché anche emozionarsi mangiando un rutiello sa da saper fare. Il nostro viaggio nella pizza nel rutiello è terminato, ma ora scopriamo cosa pensa Enrico. Siamo stati nell'antica pizzeria Chiaia. Qui il pizzaiolo Gianluca Marra ci ha proposto un classico, rutiello con puttanesca, e poi la sua pizza speciale, lo chiamavano Trinità, in cui gli ingredienti principali erano ovviamente i fagioli, anche se in più consistenze. Guagliù, era veramente sfizioso. Ci siamo spostati poi a Frattamaggiore, in provincia di Napoli, Anima e Pizza. Il pizzaiolo Luca Piscopo ci ha deliziato con rosso di Mazzara e altrimenti ci arrabbiamo. 2 pizze nel rutiello in versione gourmet. E bravo a Luca! Siamo ritornati a Napoli, quartiere Fuorigrutta, tavolo riservato, è il nome del locale, di Marcello Fontana, il suo cavallo di battaglia, il rutiello Ranon. E poi chi l'ha detto che in paradiso non si mangia? Guagliù, anche gli angeli mangiano fagioli. La sua pizza dedicata a Bud Spencer. I sapori di queste pizze mi hanno ricordato la vera cucina della nonna. Abbiamo incontrato 3 grandi maestri di questo stile di pizza, tutti però hanno usato tecniche e metodi diversi. Bravi, bravi veramente. Ma il mio strapizzami di coccole va a Luca Piscopo di Anima e Pizza. Guagliù, e se vi è piaciuta la puntata, ma usacci che vi è piaciuta, venite a pensare a me. Silenzio! Azione! Oggi Fuorigrutta, il quartiere più popoloso di Napoli, 71.808 pani. Una Wow! Perché dovreste mangiare la pizza da me? Perché avrete l'opportunità. Allora Gianluca, la reazione di Maillard è quella reazione che avviene tra aminoacidi e zuccheri riducenti, danno poi vita alla famosa melanoidine, quel profumo particolare, quella colorazione, quell'intensità dell'impasto. Cosa avviene invece nella pizza con rutiello? Avviene... Senti, ma a proposito, ma tu da quanto tempo vieni? Per quanto è buona, per me l'ha inventata lui. So bello che già si fa Lievito madre, lievito padre, Saccharomycetes. Quali utilizzi in questo impasto? lievito padre. Lievito padre. Io raggiungo Luca per consegnargli Dopo
pensavo che era finito, invece aspira bene, aspira proprio bene. Nuovo programma televisivo, la pizza mini coccole.